Bello, una cosa che non c'è Allora, tu ne sei qualcosa Allora, giusto Senti, vedi che Andrea, ci provi o... Il rumore è strano Cazzo, una volta di qua, bisogna più andare in ferie Sono andato lo stesso Perché ha cambiato il mare Ma dov'è non arrivano? Non lo so, chi è che manca? Gianluca e Paolo? Stai automatico Andrea, ti voglio bene È arrivato lì e adesso no Esatto Stai Andrea